Ci troveremo vent'anni fa Fatto una festa da Per una notte anestetica Stile nuova Mia madre è roma ancora? Come la madre? Che stai facendo? Sto componendo Per cosa? È un album Bruno Sì? Arianna Piacere E io lo dici tu a lei? Glielo dico io! No! Glielo dico io Succede un casino Ciao Sono col mio figlio Bruno Credevo fosse il tuo ragazzo Vieni a Londra con me La vita eterna è dentro un'elisi E la realtà è soltanto un film Shit è il video Would you do get my favorite bilt'anni fa